Tutta l'Italia dovrà restare a casa, lo ha annunciato il presidente dell'Europa Dimmi che non è vero che io devo rimanere chiusa qui dentro con te Ma ti rendi conto che in una settimana non fossi uscito di casa nemmeno una volta? Non ce ne penso proprio al Ciccortax E se mi sale in cinese a fiumicino? Come ce l'hai il lato B? Discreto Come Jennifer Lopez? Esagerata, no, come diletta le otta Aia! E tu sei un gran cornuto Ah, scema! Le basta, eh! Ma come funziona? Tu mi metti alle corna e io piego i pizzi Secondo te quando riaprono i parrucchieri? Prima di maggio non se ne parla Ma è una tragedia Non posso stare con le corna e la ricrescita in testa, è troppo Il mondo là fuori sta cambiando E dopo non sarà più come prima, ricordatevelo L'hai conosciuta lo stadio? Tamara, ti prego non mi dica in la ziale No, Juventino Io me ne vado Giovanni! Mi raccomando, perché il virus rimane sulle superfici E tu sei insuperficiale No, Juventino No, Juventino